Vabbè, anche se è un altro colore va bene. Sto filmando? Sì, sì, lo già prima, invece mica a posto a me. Non ho tirato il nodo da là. Adesso spero che non mi si rompa. Che si rompe non è buono. Cos'è che si rompa? Eh? Si sta togliendo. Sì, sì, tolgo via perché taglia, capito? Taglia via i pezzi questo. Signora,